Topolino dei fumetti, stanco di abitare tra le pagine di un giornale e desideroso di cambiare il sapore della carta con quello del formaggio, ad un certo punto squash! Spiccò un bel salto e si trovò nel mondo dei topi di carne ed ossa. Squash! Cosa ha detto? Slugbang Wood! Disse il topolino che parlava solo la lingua dei fumetti. Secondo me è straniero. Io, che ho abitato per tanti anni sui bastimenti, vi dico che secondo me è straniero. Facciamo una prova. Noio voleva un saguaro. Te sei turco? È turco? Zipfish, Bronx. No, non è turco. Spritz tu tu. Tu tu tu. Tu tu tu. Tedesco? Flap flap. Non è tedesco, parli con Francaise, Turifel, Zidane, Zdong, Nyan. Neanche francese, decisamente neanche francese. E allora, cos'è? Cos'è che schifo? Cos'è? Allora arriva. Il topo vero si scervellava a cercare di capire quale lingua parlasse questo topo dei fumetti. E non riuscendo a trovare una risposta, ad un certo punto esclamò: batte la pesca! Batte la pesca! Così lo chiamarono tutti batte la pesca e lo tennero un po' come lo scemo del villaggio. Adesso ti faccio il mio scherzo. Batte la pesca! Ti piace di più il parmigiano o il formaggio groviera? Lo split grog di vir. Sì, buonanotte! I più piccoli... Squaa! Squar! Stong! Squar! Squar! Sbang! I più piccoli gli tiravano la coda apposta per sentirlo protestare in quella buffa maniera. Zong splash squar! Una volta andarono a caccia in un mulino pieno di sacchi di farina bianca e gialla. Affondarono i denti in quella manna e masticavano più non posso, facendo come tutti i topi quando masticano, ma il topo dei fumetti faceva ma impara a mangiare come le persone educate. E mentre diceva questo, tornò a infilarsi in un sacco di grano turco. Il topo navigatore allora, senza farsi notare, abbandonò lo straniero al suo destino, sicuro che non avrebbe mai ritrovato la strada di casa. Stava ormai per addormentarsi, quando ecco nel buio accendersi due semafori gialli. Ecco il fruscio sinistro, quattro zampe di cacciatore. Dragagnao!
che Bang Splash. Vroom. Miau. Crink, boom, gang. Crank, crank, burp, prot. Flap, flap, sprunt. Zip, grong, fish, tour. Zip, grong, fish. Fish, fish, blink. Finalmente, qualcuno che parlava la sua stessa lingua. Infatti, quel gatto era un gatto dei fumetti. La tribù dei gatti veri lo aveva cacciato perché non riusciva a fare miau come si deve. I due derelitti si abbracciarono, giurandosi eterna amicizia, e passarono tutta la notte a conversare nella strana lingua dei fumetti. Crane band, pulpe, stop. Stop, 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 bronc. Fish, bronc, squish. Stop, burp. Burp, yahoo! Da quel momento rimasero amici per sempre.